Sant'Angela prega per noi perché possiamo conservare trasparente la nostra vita. Fa che non offendiamo mai volontariamente il Signore. Aiutaci a dare testimonianza di una fede forte a quanti si accostano e a servire la Chiesa con fedeltà e amore. Tu che amasti con umiltà, aiutaci a vincere l'orgoglio e a credere con convinzione che in questo mondo che passa l'unico vero bene è l'amore di Dio. Chiedi per noi al Signore, spirito di sobrietà, impegno nei nostri doveri, capacità di rinunciare a noi stessi per donarci agli altri. Sant'Angela, ci segua dal cielo il tuo sguardo. Non ci manchi mai il tuo aiuto perché con costanza e fermezza cerchiamo solo il bene e possiamo così un giorno con te lo dare in eterno la gloria del Signore. Amen. Grazie. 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 Grazie.